Centrotavola in oro zecchino, bicchieri di cristallo, puro cristallo, posate d'argento, si contano dopo il pranzo? La miseria, la fiducia, piatti del 1929, 1929, è nato nel 1930, cavolo sono passati i nuovi immissioni, io non ho mai fatto il cotto, non lo sapevo, grappa, aspetta, aspetta, sotto piatti blu notare, fermo il tovagliolo, devo far vedere pure il tovagliolo, aspetta un attimo, tovagliolo con gli angioletti, questo non c'entra niente, ho finito, grosso tavolo, Per la vigilia di Natale, vi faccio vedere come è stato pressato, questo è un pezzo di pressato, tutto bello coperto, tovaglia dorata.